La partenopea sui social ha fatto gli auguri alla neo moglie. Oggi Paola Turci spegne 58 candeline. Un compleanno speciale, il primo da sposata con Francesca Pascale. Non sappiamo come le neo sposine abbiano trascorso la giornata. Probabilmente hanno passato la ricorrenza speciale nella loro splendida tenuta in Val d'Orcia, dove progettano di aprire un'azienda agricola per la coltivazione di cannabis legale in cui impiegare donne uscite dal carcere. Quel che è certo è che è stato un compleanno all'insegna dell'amore, come testimonia il dolce pensiero condiviso sui social dalla Pascale per la moglie. L'ex di Silvio Berlusconi nelle Instagram Stories ha postato un'immagine intima delle due donne a letto intente a scambiarsi un tenero bacio. «Buon compleanno amore gigante», ha scritto Francesca, aggiungendo allo scatto la romanticissima canzone di Jovanotti, «A te». In particolare la Pascale ha inserito una particolare strofa del brano, «A te che mi hai trovato all'angolo coi pugni chiusi con le mie spalle contro il muro pronto a difendermi con gli occhi bassi stavo in fila con i disillusi tu mi hai raccolto come un gatto e mi hai portato con te». Che Francesca dopo la rottura con Berlusconi fosse affranta e sia stata salvata dalla sua Paola? Del resto l'amore e la sintonia che unisce le due donne è palpabile, dai post sui social, sino all'unione civile celebrata lo scorso 2 luglio a Montalcino. Dopo la dolce dedica di Francesca non si è fatta attendere la risposta della Turci che ha ripostato la foto, scrivendo «Sei più bella del mondo, di tutto».